Ciao ragazzi, mi sono preso un po' di tempo prima di fare questa recensione perché trovo questa tastiera fantastica e volevo fare una recensione fatta bene con un video e farvi vedere un paio di cose perché penso che sia un prodotto veramente molto valido. Al di là che è una tastiera meccanica, io sono innamorato delle tastiere meccaniche, lo so, sarò vecchio, che volete che vi dica, ma la tastiera a membrana non ha lo stesso feedback. Digitale su questa ti riporta indietro di 10 anni, 15 anni in un attimo, è una cosa che a me piace tantissimo. Solo il rumore che fa quando digitate è qualcosa di meraviglioso. Scusatemi, ma io sono veramente un patito delle tastiere meccaniche. Comunque parliamo un attimo delle cose un po' più pratiche. Nella confezione trovate la tastiera, il suo cavo USB-C che si può staccare. Attenzione che non è un cavo di ricarica, è il cavo USB. La tastiera non ha tecnologia radio, non funziona via Bluetooth, non funziona via wireless col suo ricevitore, funziona esclusivamente con il suo cavo. Quindi la comodità è che si può staccare, quindi io posso staccare, riporre la tastiera in un cassetto, anche se vi danno comunque la plastica di protezione contro la polvere, la posso portare magari un attimo fuori dal balcone per dargli una soffiata se è impolverata, eccetera. Quindi è una comodità il fatto che il filo possa essere sganciato, perché ad esempio nella mia scrivania i fili sono tutti dietro, tutti fascettati, quindi sarebbe un disastro dover scollegare la tastiera qualora volessi farlo. Questo qua quindi mi permette di farlo con una comodità incredibile. Nella confezione, come dicevo, trovate tastiera, cavo, poi trovate questo strumentino qui che serve a rimuovere i tasti. Perché rimuovere i tasti? Perché faccio un esempio, mettiamo che un tasto comincia a funzionare male, vi è caduto un goccio di liquido, la lettera H non funziona più. In dotazione, oltre allo strumentino, vi arrivano 4 meccaniche di ricambio più un plettro che penso serva per aiutarvi a fare leva senza rovinarla. Quindi potete cambiare la meccanica e ripristinare il funzionamento della tastiera. C'è un'altra cosa che potete fare con la meccanica. Allora, qui in questo layout manca il tasto end, il tasto fine. Ora io la uso a casa principalmente per diletto, quindi non ci programmo, non ci lavoro più di tanto, quindi il tasto fine che magari in ufficio uso un po' di più, qui tutto sommato non lo vado a cercare con così tanta frequenza. Se però vi è indispensabile, che cosa potete fare? Se vedete qui c'è una rotellina che è il controllo del volume, con la possibilità anche di mettere e togliere il muto. Se non vi interessa o se comunque ritenete che per voi il tasto fine sia più importante, che cosa fate? Sganciate questo, ok? Mettete uno di questi meccanismi qua nella sua sede e poi ci applicate sopra il tasto end. Ed ecco fatto. Quindi potete scegliere voi. Personalmente io questo tasto qui del volume lo trovo di una comodità incredibile. A parte che in metallo, quindi ha una bella sensazione toccarlo, è molto solido, ma io potrei regolare il volume anche con i tasti funzione, come qualsiasi altra tastiera, ma poter usare una rotellina per regolare il volume con un dito e mettere il muto con un click è di una comodità incredibile. Io con le scorciatoie mi trovo bene, per carità, ma con questo mi trovo decisamente meglio, soprattutto perché, come dicevo, con un dito posso gestire il volume e mettere il muto in un secondo. Scusate che lo rimonto, ok, ecco fatto. Allora, a livello di tastiera, come vi dicevo, i materiali sono spettacolari. La plastica è di eccellente qualità, non buona, eccellente, ha un feedback, una sensazione vellutata veramente bella. Quando la toccate sembra quasi morbida, non so come dirvi. Ha il suo manualettino che vi spiega grosso modo cosa fare, perché come vi dicevo questo è un connubio tra tradizione, passatemi il termine, e modernità, quindi è una tastiera meccanica con questo feedback meraviglioso, ma se vedete ha anche degli effetti luce che possono essere variati in 1000 modi. Adesso non sto qua a farveli vedere, non so, ad esempio adesso io quando premo il tasto shift lui fa questo effetto luce, lo vedete? Lo voglio più lento perché mi piace più lento, schiaccio il tasto funzione,
uso la freccia di sinistra e ora, come vedete, il passaggio e la dissolvenza sono più lenti. Non fate caso al fatto che trema la luce, è l'effetto della fotocamera. Guardandolo assolutamente la luce non ha nessun tipo di tremolio, e poi la ripristino alla velocità che piace a me. Okay. Quindi è una tastiera bella, solida, bella pesante, quindi è anche piacevole da maneggiare, ha la possibilità di darvi un layout personalizzato, quindi potete tenere il tasto del volume o potete mettere il tastino End se preferite, ha un sacco di effetti luce. Che dire, ragazzi, secondo me vale veramente ogni centesimo. Io adoro scrivere su questa tastiera. Ora, non so se esiste anche il layout italiano, non ho guardato, sarò sincero. Questa ha il layout inglese, quindi significa che se non siete abituati a usare il layout inglese, io da sistemista ho imparato sia su quella inglese che su quella italiana, quindi non ho molte difficoltà a passare da un layout all'altro, ma in ogni caso, per esempio, sul mio PC di casa non ho neanche messo la lingua inglese, perché tanto so a memoria dove sono i tasti, non guardo quando vado a cercare un tasto, io lo so che le virgolette sono qua, quindi non è che guardo per cercarle. Quindi ho lasciato il layout italiano perché tanto ho una memoria meccanica per il quale vado già a cercare il tasto che mi serve e non mi interessa più di tanto che corrisponda. Ma ovviamente queste sono, come dire, scelte personali. Io non ho nessuna difficoltà con il layout inglese, magari guardate se la trovate con il layout italiano che vi trovate meglio, meglio ancora per voi, insomma. Questo è tutto, direi che ovviamente mi sembra inutile dire che ve la straconsiglio perché è assolutamente eccezionale e adesso la userò tanto, se dovessero esserci problemi, difetti e quant'altro come sempre torno e vi aggiorno la recensione così siete sempre allineati alle ultime novità. Ci vediamo alla prossima recensione, ragazzi. Hola, tengo este teclado por aquí. Es un modelo nuevo. No hay información todavía en la web oficial del fabricante, que es este, aunque sí que hay una aplicación web en la que se pueden ajustar los efectos de sonido, o programar las teclas, o etcétera, etcétera. Se puede hacer de todo. No hay un controlador específico en la web, como decía, pero a mí me ha funcionado sin instalar ninguno. Y la aplicación esta web del fabricante también me ha funcionado correctamente, por lo que se puede configurar y supongo que en el futuro pondrán un controlador más específico para este modelo. A ver. Viene muy bien envuelto, el aspecto es muy bueno. El aspecto es muy bueno. O sea, se ve sólido, es de plástico, no tiene piezas metálicas, al menos en el exterior. Pero da un aspecto, no se ve un teclado barato, digamos. De plástico, pero robusto. Ya la disposición dependerá del modelo, supongo que sacarán varias versiones. En mi caso es un QWERTY que, a pesar de que no tiene tecla ñ, sí que al pulsar escribe la ñ. Son teclas de estas que son diferentes, digamos, más envolventes, tiene un clic muy suave. Ya dependerá del modelo, en este caso es uno de estos que creo que es el 98 o 96%, que es un teclado completo, teclado numérico incluido, aunque faltan algunas teclas en comparación con los teclados 100%. Pero bueno,
es más compacto. Como decía, no tiene piezas metálicas, al menos en el exterior, pero es muy sólido. Tiene un color así, a mí me resulta bonito, es un punto vintage y un tacto muy bueno. A mí me ha gustado mucho, es como una escritura cremosa. Sí que he notado que la tecla retrocede súper rápido, con más fuerza que otros varios que he probado. Tiene, en mi caso, este modelo en concreto tiene volumen y mute, el apagado del volumen, del sonido. Pero si no te gusta, el fabricante ha incluido aquí tiene switches de recambio y tiene una tecla que es esta, fin en inglés, y se puede sustituir, si no quieres el control de volumen, se puede sustituir por la tecla, las pinzas, se puede sustituir por la tecla F. Bueno, tiene cable USB-C, que es una buena idea. Incluyen el cable, aunque no es trenzado, un cable muy sencillo, pero bueno, funcional. A mí me ha gustado el aspecto y todo. Me resulta una escritura muy cómoda, ¿eh? Así como envolvente. El clicky es suave. Es sólido, sólido. En la tecla de espacio, que en algunos teclados al pulsar en un lado como que se balancea un poco, en este caso cero. O sea, me parece un buen teclado, la verdad. Tiene un peso correcto para ser de plástico. Tiene el tema este de las patitas para elevar. No se me ha desplazado. Si la superficie es poco deslizante, en mi caso no se ha desplazado, cero. La iluminación, bueno, tiene efectos de iluminación y no es gamer en el sentido de, ¿sabes? Es un poquito más serio, un poquito más conservador si quieres. Y la iluminación, digamos que está en el fondo. Las teclas no son iluminadas, al menos en este modelo, que recuerdo es este modelo que voy a poner aquí, es este modelo. En mi caso las teclas no se iluminan. O sea, se ilumina el fondo, puedes cambiar el efecto de iluminación, los colores, todo, combinando las teclas de función que viene explicado en el manual, que viene en castellano. Bueno, las simples, hay más información en la web, pero unas simples instrucciones para las teclas de función y tal, para iluminación, programar teclas, macros, etcétera. O sea, tiene de todo. Y la verdad es que me parece un teclado mecánico, un buen teclado mecánico. Sin ser experto, me parece, vamos, no sé, se ve sólido y muy agradable al tacto. Y poco más que decir. Personalmente me ha gustado. Ya dependerá de la disposición de teclas, el modelo que supongo que sacarán varias versiones. Y ya, repito, en este caso no viene con la tecla con la ñ, pero sí que al pulsar me escribe la ñ. O sea que para usar en español perfectamente. Tiene aquí el bloqueo de teclas y bueno, lo que suelen tener otros teclados en otros lugares, lo tiene aquí en medio, se encienden los LEDs. Y la verdad es que sí, un buen teclado. Me parece un muy buen teclado. Se ve sólido y serio, no es excesivamente gamer. Le daremos un pulgar arriba, que menos. Venga, un saludo.
this little knob right here. I'll change the setting. It's really hard to see at the video quality, but you can change the setting of the volume, which is really nice. And it's just right there. Yeah, it just sounds really, really beautiful. I think my favorite setting is when you can type and it types with it. That's pretty cool. Yeah, I wanted a creamy keyboard, and that's what it sounded like. So far so good. Guys, this is what it came with to take out the keys, which I probably will eventually change the keys out, but I'm not going to be in a hurry to do something like that. It came with the wire, and it's Bluetooth as well, so you'll be able to take out the wire if you don't want to have the lights on. You can turn off the lights as well. There you go. Anyways, it has a knob for the volume, then you push the button to completely mute it. The number pad, I wish it was just a little, the 0 was a little bit more, so you have to go to the left. Anyways, it's for sure a creamy keyboard, which that's exactly what I bought it for. I don't know if you guys can hear it, but I absolutely love it. And there's an extra, I'm not sure what these are for, to be honest with you, but there is a end button here as well. I will probably look up some tips and tricks on how to, I'm used to doing like shift, home, delete, stuff like that. But yeah, I hope this review helps. I know that there was a couple other reviews I didn't hear the creamy sound, so I think this is number one for me. I really wanted to know how it sounded, and it's definitely a creamy keyboard. I'm gonna have so much fun with it at work, and I got it specifically for my job. But anyways, I hope this review helps. Thank you, bye. The keyboard is nice. Have a lot of details. If you want, you can replace, but I don't care about this. I like more of this. I have replacements, tools, and I like you don't need it. It's easy. It's really easy to install.